Siamo in piazza del Duomo a Milano per raccontarvi la vittoria di Pisabia al ballottaggio sulla Moratti Questa è la festa del popolo arancione E' tutta mia città, tutta mia città, un deserto che conosco, tutta mia città E' finito il tempo del dolore Avete mandato un messaggio molto chiaro a quelli che occupano le istituzioni e che da oggi sono una minoranza nel paese Innanzitutto gli avete detto che sono sgradevoli all'udito, che non li possiamo più ascoltare Vogliamo liberarci dalla loro volgarità, non li supportiamo più Vogliamo parlare delle persone che sono degli esseri umani, dei nostri fratelli e delle nostre sorelle Rom E abbracciarli alla faccia loro Vogliamo abbracciare quelli che vogliono pregare qualunque Dio E dire ai nostri fratelli musulmani che sono benvenuti in tutta Italia Vogliamo liberarci da una politica fatta di paura, di pregiudizio, di luoghi comuni, di maschilismo, di sessismo Vogliamo ritrovare la politica come gentilezza, come cultura, come rapporto con la vita, come eleganza della passione Viva questa meravigliosa Milano di oggi Viva tutti voi È stupendo, è bellissimo vedere tante belle facce, tanti sorrisi È una soddisfazione enorme perché Milano è tornata a sorridere Allora voi sapete che questo è solo un saluto, un ringraziamento Poi alle 9 ci rivediamo con la musica per festeggiare tutti insieme Perché come nuovo sindaco ho anche degli impegni un giro per la città Ma ritornerò qua alle 9 Ci saremo in tantissimi, festeggeremo insieme con la musica Vi dirò anche qualche cosa del futuro che sogno e che sogno per Milano Quello che fin da adesso voglio dirvi è che senza di voi tutto questo non sarebbe mai accaduto Giugnano! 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 Giugnorano! Giugnano! Giugnano! No ragazzi mi fermo qui e vi assicuro, ci hanno deriso, ci hanno irriso, ci hanno insultato, siamo stati capaci di rispondere con sorriso, con l'ironia, con la forza della ragione e con l'ottimismo della volontà e abbiamo vinto. Questa è la nuova politica che dobbiamo portare in giro per l'Italia e in giro per il mondo. E allora io vi do un'ora a vederci alle nove. Alle nove ci parlerò insieme, sentirò il vostro entusiasmo ancora e però l'ultima preghiera, veramente non mi metto in ginocchio anche se siamo davanti al Duomo. L'altro giorno qualcuno, Paolo Rossi ha detto che la Madonnina piangeva, talmente c'era entusiasmo. Abbiamo visto due arcobaleni, abbiamo visto che il vento ha spazzato via la grandine, ha spazzato via la pioggia, ha spazzato via le nuvole. Oggi abbiamo un cielo sereno, anche questo è un segno, è un segnale importante. E allora fatemi una promessa, non abbandonatemi mai perché solo così lo siamo vinto. E allora fatemi una promessa, non abbandonatemi mai perché solo così lo siamo vinto. E allora fatemi una promessa, non abbandonatemi mai perché solo così lo siamo vinto.